Lavori iniziati nel 2009 e ancora non ultimati. Innumerevoli cantieri aperti per il raddoppio della strada statale Porto Empedocle Caltanissetta. Operai che non lavorano nel weekend, mezzi in manutenzione e altri che producono poco. I lavori in corso sulla strada statale 640 Agrigento Caltanissetta continuano a provocare numerosi disagi agli automobilisti in transito a causa delle tante e pericolose deviazioni. E con l'arrivo dell'inverno, le piogge ed il gelo potrebbero trasformare l'asfalto disconnesso in una vera trappola mortale. I cambi di direzione infatti sono per piloti esperti. Lo spazio nelle rotatorie è piccolo e basta una distrazione al volante per causare un incidente, invadere l'altra corsia. Anche la segnaletica non è per niente soddisfacente. La strada si abbassa e si alza in vari punti e con l'oscurità crea pericolo agli automobilisti. L'opera, al momento della posa della prima pietra, è stato detto, sarebbe stata consegnata ultimata entro il 2012. Ma, immagini alla mano e cantieri in stand-by, c'è da scommettere che i lavori si protrarranno ancora per qualche altro anno. Una soluzione per accelerare il definitivo raddoppio della 640 potrebbe essere quella di non chiudere i cantieri nel weekend e, se necessario, lavorare anche di notte, come avviene nel resto d'Italia per un'opera pubblica di tale proporzione e importanza. Il cantiere progettato ha una lunghezza complessiva di oltre 31 km, sono previsti 26 tra viadotti e ponti, 3 gallerie artificiali, 8 svincoli a livelli sfalsati e 2 rotatorie. Ma di tutto questo vi è al momento poco e niente. Domani si apre ufficialmente la scuola in tutta la provincia di Agrigento e i disagi aumenteranno a dismisura. Più auto, pulmini e autobus sulle strade vorrà dire code snervanti nel traffico.